Euroregione.news. Nel Salone del Popolo a Palazzo d'Aronco, sede del municipio di Udine, il premio Friuli Storia 2022, che ogni anno viene assegnato al migliore saggio di storia contemporanea pubblicato in Italia, ha presentato la terna di opere scelta da 9 componenti della giuria scientifica tra gli 82 titoli proposti per il premio da 40 editori a livello nazionale. Tra i fondatori del premio Friuli Storia, insieme alla Regione Friuli Venezia Giulia e all'ex provincia udinese, la Fondazione Friuli, che promuove in contemporanea il premio riservato alle scuole secondarie di secondo grado, quest'anno allargato in via sperimentale anche a 3 secondarie di primo grado. La terna di opere scelta dalla giuria passa ora all'esame dei lettori, cresciuti di numero negli anni dai 100 componenti iniziali ai 550 di oggi. Il vero cuore del premio è questa giuria, tanto che il professor Tommaso Piffer ne ha voluto sintetizzare le caratteristiche. Composta per il 44% da lettrici e per il 56% da uomini con età media di 45 anni, che si sta gradualmente abbassando anche grazie alle intelligenti strategie messe in atto dal premio. Il 20% dei 550 lettori sono studenti, il 16,4% insegnanti, il 62% risiede in Friuli Venezia Giulia, il 35,5% in altre regioni e il 2,5% all'estero, in Slovenia e Croazia. Di questi 550 lettori, il 12% ha chiesto di partecipare nel 2021 al premio di quest'anno, l'11% proviene dal reclutamento di enti sostenitori e il 34% sono lettori storici che contribuiscono anche all'acquisto dei libri. Il 25% della giuria dei lettori è frutto di un accordo con l'ANCI per arrivare ai lettori delle biblioteche di 10 comuni. Un altro 18% dei 550 deriva da un accordo con l'Università di Udine e il Rotary, che sponsorizza l'acquisto di libri per redistribuirli ad una propria lista di lettori. La descrizione dettagliata delle caratteristiche della giuria indica il peso che le si vuole attribuire. Questo premio, che intende cogliere l'obiettivo di diffondere l'interesse e l'approfondimento ai temi della storia, in che relazione si pone in un contesto in cui il 23% degli adolescenti, secondo dati del rapporto OCSE-PISA del 2018, ha gravi difficoltà nella comprensione di un testo, pur sapendo leggere e scrivere, per non parlare della maggioranza di magistrati del concorso del luglio dell'anno scorso bocciata per incapacità di scrivere. Dunque direi così, l'entusiasmo nostro non nasce dai numeri, ma nasce dalla passione, siamo entusiasti perché ci piace quello che facciamo, in particolare perché nella storia abbiamo intravisto una possibilità di crescita nostra che seguiamo volentieri, e l'entusiasmo nasce da quello. E questo mi è utile anche per rispondere alla sua domanda. La nostra ambizione non è quella di educare nuove generazioni o dare un contributo, come dire, alla capacità dei giovani di leggere o di scrivere. La nostra ambizione è molto più alta, quella di trasmettere questo gusto, perché tutto il resto viene dopo. Prima di tutto è importante che un ragazzo scopra qualcosa di bello per lui in quello che fa. Se scopre questo, tutto il resto viene di seguito. A patto che sappia leggere. Ma questo è per questo che è un lettore del premio Friuli Storia. Passiamo ai numeri. Sono interessanti perché aumentano anche come giuria popolare, anche come numero di opere che sono pervenute alla giuria di selezione, al comitato di selezione. Vogliamo magari ricordare questi numeri e soprattutto anche i nomi dei finalisti. Noi ogni anno riceviamo circa 100 candidature dai principali editori nazionali. Il numero che è cresciuto in modo più considerevole è quello dei lettori. I lettori erano 100 nella prima edizione, sono diventati poi 200, poi 300 e quest'anno sono 550. Il 20% di questi 550 sono studenti, e questo proprio perché lo scopo del premio Friuli Storia è quello di creare nuovi lettori di storia, trasmettendo questa passione. Vi leggo, do lettura dei titoli dei finalisti di quest'anno. Sono Gianluca Falanga col volume La diplomazia oscura, servizi segreti e terrorismo nella guerra fredda, edito da Carocci. Paolo Macri, storia di fuoco, patriote, militanti, terroristi, edito da Marsilio. E Claudia Weber con Il patto, Stalin Hitler e la storia di un'alleanza mortale, 1939-1941, edito da Einaudi. Gemello del premio Friuli Storia, il premio Fondazione Friuli Storia Scuole. Da lì si parte per creare l'abitudine alla lettura, affinché non sia un'attività ma un piacere. Da lì il passaggio obbligato e l'incontro con nuovi strumenti e linguaggi per fare della storia un bagaglio indispensabile per affrontare il futuro, per crescere in qualità culturale e quantità di lettori
motori elettrici. Ma questo rappresenta il contributo che ognuno di noi personalmente, senza aspettare stimoli esterni o imposizioni che vengono da altre parti, è un contributo che vuole dare alla società, allo sviluppo, alla crescita anche formativa dei nostri ragazzi. La società ci impone delle sfide sempre più incredibili che quotidianamente si rinnovano, ma richiede anche la necessità di sviluppare delle capacità che vadano oltre quello che è il percorso formativo. Sono quelle che a me piace chiamare capacità correlate, e le capacità correlate derivano principalmente dall'esperienza di vita che uno fa, ma sono capacità che hanno un senso se traguardate anche alla memoria storica, a una memoria che abbia un senso applicativo anche nelle quotidianità. Ecco, questo è in sintesi il desiderio che la Fondazione ha espresso di estendere il premio Friuli Storia Scuole oltre che agli istituti secondari e agli istituti superiori anche alle medie, in modo che anche noi, da quello che ci diranno i giovani, avremo modo di imparare, di capire quale può essere prima di tutto l'evoluzione del premio Friuli Storia, ma soprattutto ci faranno capire, ne sono convinto, che anche la storia può confrontarsi con i nuovi linguaggi e con le nuove tecnologie per diventare sempre più divulgabile. Il sindaco di Udine Piero Fontanini ha parlato di Friuli Storia come di un evento transgenerazionale che premia Udine, città ricca di storia e centro dell'Europa. Un grazie anche da parte dell'assessore regionale alla cultura Tiziana Gibelli per un premio che, coinvolgendo tanti giovani, combatte l'ignoranza. Su invito della regione Friuli Venezia Giulia, il premio Friuli Storia organizzerà nel marzo del 2023 un convegno internazionale sulla storia dei confini nella guerra fredda. Euroregione.news